Amori e realizzati, gelosie di corte. Una regina divisa tra sentimento e ragione. Un velo e un anello donati, scambiati, custoditi, che portano con loro dichiarazioni d'amore e di morte. Una Londra Coppa è impassibile, assiste agli ultimi giorni di regno di una grande regina. Elisabetta I. Roberto De Vero, un'opera dove il bel canto ha un ruolo protagonista. Teatro Carlo Felice, dal 17 al 29 marzo. Anche in streaming su TCF Web TV. Lasciati trasportare dalle emozioni.